saranno come pilastri di giustizia per mostrare la sua gloria al mondo. Posizionati al di sopra. Ricostruiranno le antiche rovine. Rialzeranno i luoghi desolati del passato. Restaureranno le città devastate. I luoghi abbandonati da generazioni. Le nazioni per eredità. Le estremità della terra in possesso. Empower 2026. Potenziati per agire con autorità spirituale. Buongiorno Chiesa. Le nostre bimbi, per favore, pretins rimangono qua. E i bimbi fino a 50 anni potete 10 anni potete uscire con la maestra, che sarà un posto oggi diverso, mamma mia. Buongiorno, spegni per favore, grazie. Ragazzi, sai che praticamente la mia parola già è stata dichiarata stamattina, perché Carla e Andrea, Pastor Andrea, hanno parlato proprio tutto. Hanno dato già un spoiler di quello che vorrei parlare a voi oggi. Ma è bello, no? Quando lo Spirito Santo parla non soltanto a una persona, ma a diversi. Questo vuol dire che lo Spirito Santo si muove con tanto potere tra di noi. E come ha detto, non mi ricordo se passando o Carla, abbiamo firmato questo contratto venerdì scorso. E questo è proprio una vittoria, è un miracolo del Signore, perché non lo so se tu sai, ma per affittare un qualcosa, un appartamento, una casa o una sala, è difficile. E per una chiesa è 3-4 volte più difficile, perché quando tu arrivi e dici che è per una chiesa, è un locale di culto, le porte di solito si chiudono subito. Le persone non vogliono nemmeno ascoltare la tua storia, perché tu sei qua, cosa vuoi fare. E Dio ha fatto questo miracolo per noi. Ovviamente, come ha detto Carla, è stata una stagione di molta preghiera, di molto digiuno, di una battaglia che è stata coinvolta tutta la Chiesa. E è per questo che sempre dico che questa conquista non è solo nostra, ma è di tutta la Chiesa. Perché tutti erano lì a pregare, a digiunare, a dichiarare. Quando abbiamo avuto la speranza di questo locale, siamo andati lì, siamo pregato lì, abbiamo dichiarato che era stata fatta la volontà di Dio per quello locale, e Dio ha risposto. Dio ha risposto alla nostra preghiera, alle nostre preghiere. Però, come ho detto domenica scorsa, Lui ci sta affidando. Lui ci sta affidando. Tu che sei qua, tu che partecipa di questa chiesa, Lui ci sta affidando questo nuovo locale. Non è solo per noi, è per ognuno di noi che fa parte e che farà parte di questa nuova storia. Perché sì, è una nuova storia che si inizia. E sai ragazzi, è molto bello questo, perché io credo, prendendo un po' della parola di domenica scorsa, Dio sta portando una nuova chiesa in quello posto. Una chiesa più matura, una chiesa più consapevole di quello che vuole. Una sfida per ognuno di noi, una sfida per me, di portare dei parole più profonde, di portare parole che viene proprio
del trono del Signore per voi, perché questo è uno dei miei compiti, no? E porta anche una chiesa con un nuovo livello di fede, di responsabilità. Quello che Pastor Andrea ha detto, abbiamo dei life, abbiamo dei big life, e non è un scherzo. Non siamo lì come una riunione di amici. Fa parte della colonna di questa chiesa, il gospel e il life. Quindi tu sei libero. Se a te non piace, tu puoi venire solo nella domenica o puoi cercare un'altra chiesa. Siete liberi. Ma quello che non possiamo fare più è finta. È fare finta di essere cristiani. E questo è molto serio. In Filippesi 1,6 dice così a ognuno di noi: ho questa fiducia che colui che ha cominciato in voi un'opera buona la condurrà a compimento fino al giorno di Cristo Gesù. Alleluia. Ognuno di noi, o in ognuno di noi, Gesù ha cominciato una opera. Nel giorno che tu hai detto sì per Gesù, lì ha cominciato questa opera nella tua vita, nella mia vita. E Lui è fedele per portare a compimento fino alla fine della nostra vita. E Lui stesso comincerà alle persone che arriveranno in quel nuovo locale. Lui comincerà questa nuova opera nella vita di quelli che arriveranno per conoscere questo Gesù, che noi già conosciamo. E sarà attraverso noi, attraverso la nostra testimonianza, attraverso le nostre parole, come ho raccontato settimana scorsa, di una parola gentile, di un gesto gentile, perché la parola ti insegna che i discepoli di Gesù saranno conosciuti per l'amore uni agli altri. È questo un segno nella nostra vita, la gentilezza, educazione, una parola gentile, perché in quel posto lì nessuno ci conosce. In quel posto che andremo noi, forse c'è le persone lì che nemmeno sanno cosa è una chiesa cristiana protestante. E di un fine settimana all'altro, loro verranno una folla di persone che saranno lì. E questo farà che vieni fuori le domande. E sai che questa settimana stavo parlando con un caro amico dal Brasile su questo momento che stiamo vivendo. E una cosa che mi sono reso conto, questo mi sa che Robson ha parlato oggi. Dio ci sta togliendo di un posto sottoterrato, se posso dire così, seminterrato, e sta ci portando a un livello più alto, a un livello dove c'è diverse persone che girano. Ieri stavamo uscendo io e Pastor Andrea del parcheggio e quel parcheggio era pieno di gente, pieno di persone, e è così tutta la giornata lì. Quindi noi stiamo andando a un posto che c'è più movimento di persone, ossia di un posto
nascosto a un posto dove tutti ci vedranno. Perché è questo che Gesù vuole fare a ognuno di noi. C'è un tempo che Lui ci nasconde, ma c'è un tempo che Lui ti porta fuori, perché vuole farci brillare, appare e dichiarare il suo nome. Il nostro prossimo passo sarà conquistare quello quartiere. È una conquista che dobbiamo fare. Qua noi già abbiamo conquistato. Siamo qua da 4 anni, se non mi sbaglio. 4. Quasi 5. In Numeri 33, 53 dice così: prenderete possesso del paese e in esso vi stabilirete, perché io ve l'ho dato affinché lo possiate. Alleluia. Io leggerò un'altra volta. E quando dico paese, sto mi riferendo a quello centro commerciale. Prenderete possesso del quello centro commerciale e in esso vi stabilirete, perché io ve l'ho dato affinché lo possiate. E è quello che ho detto prima, stiamo andando in un posto dove noi non conosciamo. Non conosciamo come funziona la dinamica di quel posto. Non conosciamo come funziona la vita delle persone. Lì si arrivano presto, si arrivano più tardi, cosa fanno. Qua noi sappiamo che c'è un bar qua, che c'è un bel caffè, un bel brioche. C'è un bar qua vicino che apre più al tramonto che al mattino, che è dove le persone qua del quartiere vedono le partite di calcio. Io lo so che quel proprietario è un tifoso dell'Atalanta. Già ho parlato con lui diverse volte. Già ho guardato alcune partite di calcio lì. Perché? Perché siamo qua, conosciamo. Allora di là ancora no. E dobbiamo conoscere. E dobbiamo conoscere. E c'è un'altra cosa. In Giosuè 1:3 dice così: ogni luogo che la pianta del vostro piede calcherà, ve l'ho dato come ho promesso a Mosè. È praticamente la stessa promessa. E noi abbiamo questa promessa del Signore, perché siamo guerrieri e il Signore sta preparando e fortificando sempre di più ognuno di noi. Perciò vorrei dirvi una cosa, Chiesa. Ogni volta che calpesteremo quel luogo, ogni volta che saremo lì a camminare per quel centro commerciale, ogni volta che saremo lì per prendere un caffè o qualcos'altro in quel bar, nel supermercato, nella palestra. Tra l'altro, apro un parentesi, vorrei chiedere un sconto in quella palestra. Chiudo parentesi, perché dopo saremo tutto lì, no? La nostra dichiarazione o la parola che deve venire sempre alla nostra bocca è: Signore, sto calpestando questo luogo e lo sto conquistando per il tuo regno. È questo, è essere una chiesa profetica. Ogni volta che saremo lì, io credo che non sarà solo la domenica, non sarà solo il martedì. Ogni volta, perché lì è un posto piacevole di essere, no? C'è diversi negozi attorno, ristoranti, sushi. In verità un incubo per noi genitori, perché
uscire dalla chiesa è tutto di fronte, no? Sto sentendo le parole dei miei figli. Ma papà, andiamo al Mood. Papà, andiamo a KFC. Non c'è niente da mangiare a casa. No. Sarà così. Attenzione ragazzi, non è solo con noi. Quello che c'è figli, preparatevi. Quindi noi invadiremo quei quartieri. Perché? Perché non sarà solo i miei piedi che calpesteranno quello quartiere. Sarà un esercito. Perché mentre io vado al Mood, mi piace tanto il sushi, io vado al Mood, c'è un altro che va a KFC, c'è un'altra famiglia che va a Officina del Sapore, c'è un'altra famiglia che vai a casa. Ma una cosa che deve essere viva nel nostro pensiero, nel nostro cuore. Signore, io dichiaro con fede nel mio cuore che così come cammino in questo posto, sto conquistando questo spazio per il tuo regno. Perché è una promessa della tua parola che dove metto la pianta del mio dei miei piedi, lì è terra sua. Allora immagina ognuno di noi facendo questa cosa. Ognuno di noi facendo questo rumore nel mondo spirituale. Ognuno di noi che saremo lì alla domenica, che entreremo in quello centro commerciale, dichiarando, conquistata quella terra per il Signore. Ah ragazzi, non ho dubbio che i cieli trema. Anche il nostro nemico tremerà. Perché nulla può impedire la Chiesa del Signore. Nulla. Quindi è molto importante questo atteggiamento di noi come Chiesa. Sapere che noi stiamo andando lì. È un altro territorio. C'è un re, o c'era un re lì. E per entrare un altro re, quello che è lì deve spostarsi. E noi saremo quello che sposterà ogni spirito, ogni entità, ogni re che non sia il nostro di quel posto. E sarà una bella battaglia. Ma noi sappiamo che la vittoria già è nostra. La vittoria, perché noi siamo conquistatori, noi siamo guerrieri. Una frase che sempre parliamo, noi non siamo quello che si tira indietro. Quando entriamo in una battaglia, noi entriamo per vincerla. E è così che saremo, vincitori. E quello che arriveranno lì, piano piano, si trasformeranno anche in un guerriero. Perché lì è un inizio. È un inizio. Perché c'è una promessa anche per questa città. Conoscere veramente questo Signore, Gesù Cristo. Amen. E una volta che noi facciamo questo, che noi dichiariamo la parola del Signore, dove saremo lì, una volta che con fede noi dichiariamo il regno del Signore in quel posto, in quel locale, i giganti cadranno, le mura saranno abbattute, e il nome del Signore sarà innalzato. Amen. Sai ragazzi,
il vostro pastore sogna, e sogna, e sogna, e immagina. E una cosa che ho immaginato già, quella facciata che si dice, facciata, quella parte davanti di vetro, ecco, una faccia gigante col nome di Gesù Cristo, per tutti coloro che passano lì. Sapere che c'è un popolo che lo adora, che lì dentro c'è un posto sicuro, che c'è un posto di guarigione, che così come le mie ferite sono state guarite, la loro anche possono essere guarite. Che è un posto dove c'è il perdono, c'è un abbraccio, c'è un sguardo d'amore. Sai ragazzi che una cosa che manca in nostri tempi sono gli sguardi d'amore. Sai, tu guardare una persona che c'è un sorriso, che tu puoi vedere nei suoi occhi un amore. Oggi è una cosa che è difficile di trovare. Una persona che parla con te e si collega veramente. Abbiamo oggi tutto molto artificiale. Se sto parlando con qualcuno, a volte cose importanti, il mio cellulare è accanto, suona subito, e io mi scollego e guardo quello che è arrivato. Quindi dobbiamo fare la differenza. Dobbiamo fare la differenza. Quando stiamo parlando con qualcuno, colleghiamoci. A volte un sguardo, un abbraccio porta guarigione. È tutto quello che la persona bisogna in quel giorno, in quel momento. Solo un abbraccio e un sguardo di fede, d'amore fa la differenza. Matteo 6,33 dice: cercate prima il regno di Dio e la sua giustizia, e tutte queste cose vi saranno date in più. Questo versetto di solito è usato per tante altre cose, ma oggi voglio fare un'applicazione un po' diversa per la nostra Chiesa. La parola cercate in questo verso, il verbo cercare, vuol dire essere continuamente intenti alla ricerca di qualcosa, fare di tutto con fermezza e determinazione per ottenerlo. Matteo 13,45 per complementare: il regno dei cieli è anche simile a un mercante che va e cerca di belle perle, e trovata una perla di gran valore, se n'è andato, ha venduto tutto quello che aveva e l'ha comprata. Quindi il regno, quello che dobbiamo cercare, è il primis sempre, sempre. La nostra Chiesa andrà lì. Abbiamo questa conquista per fare. Ma una cosa che mai possiamo dimenticare è che su tutte le altre cose è il regno del Signore che dobbiamo cercare. È il regno, essere una Chiesa viva, una Chiesa che cerca la presenza del Signore, che non c'è nulla più importante che la presenza. Non c'è il palco, non c'è il predicatore, le luci. La presenza del Signore. Nostro ultimo culto sarà qua, domenica prossima. Io stavo pensando prima, io non lo so come faremo, perché questo palco non avrà più.
credo che questa settimana toglieremo. Gli strumenti credo che anche porteremo di là. Faremo una cappella. Faremo le lodi alla voce senza strumenti. Perché non importa, non sono strumenti. Non è l'abilità di Daniel, che suona benissimo, tra l'altro. Carla, che canta anche benissimo. È la presenza. È quello più importante. Perché se un giorno, sappiamo come il mondo sta camminando, se un giorno non possiamo più fare questo, se un giorno arriverà un momento che dobbiamo tornare alle case, se un giorno saremo lì nascosto, parlando a voce bassa, dobbiamo sapere che il principale sempre sarà la presenza del Signore, la presenza dello Spirito Santo. Enquanto questa Chiesa ha questo nel cuore, saremo sempre forti, consapevoli che siamo qua per lodare il nostro Signore. Questo è il cercare il regno. Questo vuol dire questa parola cercare. E il suo regno, di questo stesso versetto, parla della sua potenza, della sua autorità, volontà e suoi propositi manifesti per ognuno di noi. Dobbiamo desiderare intensamente che l'autorità e la potenza di Dio siano evidenti nella nostra vita e nelle nostre riunioni. È la potenza manifesta dello Spirito Santo. È la libertà dello Spirito Santo che può fare tante cose attraverso la nostra vita. È quando una persona arriva e arriverà di là, quale ambiente lei troverà? Deve trovare un ambiente del regno. Deve sentire la potenza della presenza dello Spirito Santo. Deve avere un shock non emozionale. Perché le emozioni passano. Ma quando lo Spirito sente, ha proprio un collegamento. E lì è diverso. E siamo noi che dobbiamo portare questa presenza. Io devo avere la presenza del Signore dentro me. Leandro deve avere la presenza dentro lui. Elena, Flávio, Gabriel, e tutti noi. E lì sarà una cosa fantastica della presenza dello Spirito Santo, il regno del nostro Signore. Il regno di Dio è un tesoro inestimabile che deve essere apprezzato e desiderato sopra ogni altra cosa. È questo il desiderio di essere insieme, è per questo che noi parliamo sul nostro culto alla domenica, sui nostri life, big life e altre cose. È questo desiderio di stare insieme nel regno, per fare crescere il suo regno. Non è perché noi vogliamo che tutti siano insieme. C'è un proposito in questo. C'è una cura dello Spirito Santo per ognuno di noi. Quando siamo insieme, c'è guarigione, c'è perdono,
Un'altra cosa desse versetto, la parte B, sempre Matteo 6,33, che la sua giustizia, il suo valore di verità, rettitudine e bontà. Noi dobbiamo impegnarci a obbedire ai comandamenti di Cristo e evitare qualsiasi comportamento sbagliato e mostrare il suo amore verso tutti. È così che noi impatteremo quel posto, con i nostri atteggiamenti con gli altri, con la nostra passione per questo Gesù, per la nostra devozione a questo Gesù, per la voglia veramente di fare il suo regno crescere, di presentare questo Gesù agli altri, di una forma leggera, di una forma dove le persone vogliano questo Gesù, e non è per molto parlare, non è per molto ministrare, è per la nostra testimonianza, per il nostro carattere, per le nostre decisioni, per la forma con che portiamo avanti la nostra vita. Siamo esempi. Vuoi tu o no, le persone ti osservano. Principalmente se tu hai il timbro di credenti. Perché tu non senti dire, ah ma quello di un'altra religione ha fatto quella cosa. Ah ma quello no. Allora, se noi sbagliamo, la prima cosa che parlano, non era un credente? Non era un cristiano? Come mai lui ha fatto questa cosa? Dimenticano che noi siamo umani, che noi siamo deboli. E sbagliare non è un problema. Continuare negli sbagli, ripetidamente, lì è un problema. Quindi quando noi entreremo in quel posto, la prima cosa che le persone faranno, osserveranno a ognuno di noi. Cosa stiamo facendo? Perché? Per chi? Qual è il motivo? Qual è la intenzione? Chi è esse Gesù che loro parlano così tanto? E è lì che faremo la differenza. Essendo leggeri, felici, gioiosi, come abbiamo cantato oggi. Gesù ti porta una gioia. Sai ragazzi che io già ho detto questo alcune volte e spero che Dio stia mi cambiando. Perché fa un po' di tempo che io prego al Signore per essere più gioioso. Più gioioso. Perché la gioia non è una cosa che dipende dalla circostanza, la gioia del Signore, ma è un stile di vita. Essere gioioso nel Signore è ringraziare per ogni piccolo dettaglio della nostra vita. Io per me essere gioioso era sempre avere un sorriso, era sempre stare a 100%, ma io non sono così. Mi dispiace, ma a volte mi arrabbio. A volte il mio umore è giù. E quando sono così, io sono un uomo molto difficile. Non lo so come si dice questa parola in italiano, ma io sono ragnetta. Quello che mormora, che niente sta bene.
brontoloni. Questo posso usare? Brontoloni, ecco, brontoloni. Voi vedete sempre la parte più bella di me, ma i miei amori, i miei figli, conosci questo brontoloni. Ma lo Spirito Santo è meraviglioso. Lui ci trasforma. E io credo, non ho chiesto a loro ancora, che lui sta mi cambiando. Sta mi cambiando. Perché io voglio essere ogni giorno più simile a Gesù. Io non lo so se Gesù era un po' brontoloni, la parola non ti dice. Non lo so se lui aveva dei giorni un po' più difficili, nel senso di umore, più facile, perché lui era umano anche, forse sì. Ma io voglio essere quello Gesù amorevole, tranquillo, giusto. E è così che dobbiamo essere e cercare di essere. Chiedere allo Spirito Santo per cambiare sempre quella parte che non è bella. Avere sempre una gioia. Quello che rimangono lì nell'accoglienza, che lo so che siete bravissimi, perché da voi è il primo abbraccio, il primo buongiorno, il primo benvenuti. E già abbiamo sentito diverse persone che parlano che la nostra Chiesa c'è un amore del Signore, c'è una verità quando arrivano le persone nuove. E noi vogliamo continuare con questo amore. Come conquistatori di quel territorio, dobbiamo essere guerrieri, forti, bravi, contro ogni spirito che vuole resistere, ma dobbiamo essere tranquilli, amorevoli per le persone che arrivano, cercando quello che noi già abbiamo. Cercando a volte una risposta, un perdono, una guarigione, un abbraccio, un sguardo. Questa è una chiesa matura. Questa vuol dire che è una chiesa che sa esattamente chi è nel Signore. Filippesi 2:12 dice così: così, miei cari, voi che foste sempre obbedienti, non solo come quando ero presente, ma molto più adesso che sono assente, impegnatevi al compimento della vostra salvezza con timore e tremore. Obbedienza alla parola, ai suoi principi. È quello che fa la differenza in una chiesa. E noi siamo obbedienti a questo Signore Gesù. E sai, chiesa, che noi stiamo entrando anche, forse, nel periodo più intenso e tenso di questo cambiamento. Intenso perché per tutto quello che dobbiamo fare, e sappiamo che non è poco. Parentesi, Roby questa settimana viene a smontare quel parquet. Se qualcuno vuole aiutarlo, scrive a lui. Dobbiamo avere aiuto per fare questo. Non lo so perché vogliono togliere quel bel parquet lì, però loro vogliono la sala come era prima. Dopo dobbiamo pitturare, togliere questo palco, pitturare questo
questa parete, non è pitturare, imbiancare le pareti. E tutto questo demanda tempo, cura. Ah, pastore, ma io non lo so imbiancare. Lo Spirito Santo ti porterà una unzione e tu diventerai il imbiancatore più bravo di Bergamo. Può essere per 2 ore. Tranquillo. Venerdì era qua Tiago e Luizinho. Non lo so imbiancare perché, ma non lo so. Luizinho parlando assim, calma, vieni. Signore, l'unzione di Bezalel sulla vita di quest'uomo. È uscito a imbiancare, sembrava che era un professionale da anni. Anche Tiago era lì. Mamma mia, ragazzi. Dobbiamo dire, guarda ragazzi, a posto, potete andare a casa che volevano fare tutto venerdì. Amen. È questo. Dopo abbiamo di là, cosa da fare di là. Di là faremo un po' più piano piano, perché vogliamo fare anche con cura, perché è per la casa del Signore. E dobbiamo fare il meglio per la casa del Signore. Dobbiamo avere questa cura, non fare di qualche modo. Sempre quando noi siamo lì a fare qualcosa nella casa del Signore, è come se stivéssimo facendo nella nostra casa, perché è per il Signore. Saremo lì diverse volte. E lo sai ragazzi che la cura del posto, la cura del locale, anche dice molta cosa, perché c'è delle persone che arrivano e osservano. Quindi se io non prendo cura delle cose fisiche della casa del Signore, come è la mia vita con il Signore? È riflesso una cosa dell'altra. Il momento tenso. E è un momento di molta tensione. Mi sa che Pastor Andrea ha parlato un po' di questa cosa. Noi stiamo invadendo un territorio nemico. Noi stiamo entrando in quel posto lì, gioiosi, festeggiando, cantando, perché siamo un popolo felice. Dio è un Dio felice. È un Dio che a Lui piaceva festa. Ogni conquista si festeggiava. E noi faremo questo. Festeggeremo qua, festeggeremo di là. Perché fa parte della vita di un cristiano fare festa. Ma c'è questo nemico che proverà di fare diverse cose per togliere la tua attenzione, per togliere la tua forza, per togliere tante volte la tua voglia di stare insieme per aiutare. È ovvio che lui si alzerà. E noi dobbiamo essere una chiesa attenta e consapevole di questo. Non è un scherzo nel mondo spirituale quello che stiamo facendo. Anzi, è una battaglia, è una guerra. Vediamo nella Bibbia tanti guerre che il Signore ha vinto per il suo popolo. E farà lo stesso con noi. Noi dobbiamo essere firmi e dobbiamo fare attenzione. E dobbiamo fare attenzione con il movimento di questo nostro nemico attorno a noi. Come ho detto prima, distrazioni, un spendere di soldi, perché io credo che lui quando guarda questo è consapevole che dobbiamo fare diverse cose di là. E fare diverse cose costano. Quindi per avere un'aria condizionata, per avere una bella sedia, per avere spazi per i nostri bimbi, per noi, dobbiamo comprare alcune attrezzature anche per sounds, per dare il meglio per la chiesa. Tutto questo costa.
E è lì che entra una chiesa matura, che prende le decisioni mature. Siamo nell'estate, le persone, vacanze, lago, tutto questo è meraviglioso. Ma è un momento, l'unico nell'anno. È stato questo momento di cambiamento. Avrà diversi altri stati, avrà diversi altri fine settimana, avrà diverse altre opportunità di uscire, di viaggiare, ma quando noi chiamiamo per fare un lavoro, vi chiedo con tutto il mio cuore un'attenzione speciale per questa volta. Come ho detto, non è sbagliato andare di qua, di là, no, anche noi usciamo, andiamo al fiume, al lago, ma adesso è un momento di fare attenzione, perché la Chiesa del Signore sta si muovendo e abbiamo bisogno della unità di tutti noi, perché quanto più persona aiuta, più veloce riusciamo a fare tutto questo cambiamento. Quindi, per finire, abbiamo conquistato o abbiamo ricevuto questo miracolo del Signore per la nostra Chiesa. Dio ha aperto questa porta di questo nuovo locale, sta affidando a noi quello spazio, sta affidando a noi le persone nuove che arriveranno, sta affidando a noi nuovo cuore, perché Lui crede che la Chiesa è cresciuta in maturità, in fede, in radici. Secondo, stiamo entrando in un territorio nuovo, dove non conosciamo tante cose, ma stiamo entrando con questo cuore di guerrieri, con questo cuore di conquistatori, con la consapevolezza che il Signore già ha messo nelle nostre mani questa vittoria. Terzo o quarto, mi ho perso, che noi dobbiamo, sempre che saremo lì, a dichiarare la conquista del Signore, la conquista di quel posto per il suo regno. Noi siamo dentro di questo regno, ma altre persone ancora non conoscono, ancora non sanno chi è Gesù, ancora non sanno che ha perdono per la sua vita, che ha guarigione per le sue ferite. E basta una decisione per la loro vita. E noi saremo lì come strumento, aiutando le persone a dire questo sì che noi abbiamo detto. E subito dopo avremo il nostro momento forse più forte della nostra Chiesa, che sono le nostre 24 ore di preghiera. E noi saremo lì. Partiremo di quel nuovo locale già. E noi sappiamo come è stato le due primi che abbiamo fatto. È meraviglioso. Sono giorni di preghiera, di digiuno, di veramente mettere la bandiera del Signore in diverse parti di questa città. E io credo che questo anno sarà più forte, più potente che l'anno scorso. E sai cosa dice la parola? Marco 10:16 dice: ecco, io vi mando come pecora in mezzo ai lupi. Siate dunque prudenti come i serpenti e semplici come la colomba. È questo, ragazzi. Il Signore sta ci mandando a un posto che non è così gentile, spiritualmente parlando.
ma noi abbiamo la promessa del Signore. Noi abbiamo il nostro guerriero, Sabaoth. Noi abbiamo il nostro guerriero che sta andando a frente, alla nostra o avanti a noi. E è con questo coraggio, con questa forza che noi dobbiamo entrare. Faremo qua, domenica prossima, un culto di ringraziamento. Perché sai ragazzi, forse voi non sapete, ma per arrivare a questa sala noi abbiamo affrontato diversi posti diversi luoghi. Una sala da comuni in Torre Boldoni, lo so che è Boldoni. Abbiamo affittato una sala in un albergo. Abbiamo fatto culto in un parco vicino a casa. E dopo tutto questo 2 o 3 anni più o meno. C'era culto anche alla casa di Pastore Adivaldo, epoca del Covid, che erano lì 4 persone, perché non potevano... è vero! Abbiamo fatto anche 2 o 3 incontri vicino dove stiamo andando adesso. Spazio, non mi ricordo il nome, ma era tipo un bar discoteca, open space. 2 o 3 mesi? Ragazzi, abbiamo affrontato, possiamo raccontare un po' con più dettagli domenica prossima forse. Ma mai abbiamo desistito di questa città. Nel parco mi ricordo il nostro sounds. Mi sa che Carla non era arrivato nel parco, o sì? No, ma cantava già? Cantava? Ecco. No, ma non mi ricordavo se cantava. Era una cosa bellissima. Nell'albergo, bellissimo, perché c'era la presenza del Signore. Nella discoteca, tra virgolette, anche lì, perché sempre c'era la presenza del Signore. Io credo che questa parola, continueremo sempre portando la presenza del Signore. Perché questo gruppetto che ha vissuto tutto questo, che ha battagliato per tutto questo, non importa tanto la struttura, perché o che importa è la presenza del Signore. Io voglio invitarvi a alzarvi. Io voglio fare adesso una preghiera che va in questa direzione, di una chiesa veramente guerriera, una chiesa che sa dove sta entrando, una chiesa che sa quello che Gesù ha messo nelle sue mani. Una chiesa che capisce che quello che stiamo conquistando è veramente un miracolo del Signore per ognuno di noi. Perché noi non stiamo andando lì per essere più comodi o più tranquilli, anzi, stiamo andando lì perché sappiamo che c'è una guerra. Perché sappiamo che abbiamo una città da conquistare e dobbiamo aumentare i nostri confini
Dobbiamo allargare le nostre tende, perché c'è dei persone, c'è un popolo che non conoscono Gesù ancora, e noi vogliamo presentare, e noi vogliamo mostrare, e noi vogliamo condividere questo Gesù che è morto per ognuno di noi. E noi vogliamo parlare di questo Gesù con gioia. Noi vogliamo cantare questo Gesù con allegria. E noi vogliamo essere strumenti nelle mani dello Spirito Santo e dire: fai di più attraverso la mia vita. Cosa devo fare? Cosa devo fare per aumentare il tuo regno? Cosa io devo rinunciare per il tuo regno? Cosa mi manca, Gesù? Queste sono le domande che dobbiamo fare, Chiesa. Cosa io posso fare per fare la differenza nella vita dei miei amici, di quello che sono vicino a me e che non conoscono Gesù? Cosa io posso fare per cambiare la vita di un mio fratello? Questo è un posizionamento di una chiesa seria, di una chiesa che cammina nei principi. Amen, Signore, grazie papà. Io ti rendo grazie, Signore, per quello che eravamo e per quello che siamo oggi, Signore, e per quello che diventeremo come chiesa, Signore. Signore, io voglio chiedere, Signore, a te, papà, un versare su ognuno di noi, Signore, su ognuno di quello che è qua oggi, Signore, di una forza, Signore, di una consapevolezza, Signore, di un volere, Signore, stare in primis più vicino a te, papà, più intimo della tua presenza, più dipendente, Signore, delle sue decisioni, papà. Dio, eu ti prego, Signore, che noi possiamo avere questo cuore che desidera la tua presenza, Signore. Desidera, Signore, stare in una atmosfera, Signore, dove tu riempi ogni spazio del nostro cuore, papà. Che tu versa su ognuno di noi la tua cura, la tua guarigione, il tuo perdono, il tuo amore, Signore, finché siamo totalmente trasformati. Che ogni giorno, Signore, noi possiamo avere questo desiderio di essere più simile a te. Che noi possiamo rappresentare la tua presenza qua sulla terra, Signore, di una forma meravigliosa, di una forma responsabile, Signore, di una forma matura, papà. Perché non importa quello che io penso, Signore, importa quello che tu pensi. Dio, ti chiedo, Signore, la tua benedizione su ogni famiglia, su ogni uomo, su ogni donna, su ogni papà, ogni mamma, ogni ragazzi, ogni giovane, Signore, di questa casa, Signore. Papà, che il tuo Spirito Santo possa accendere questo fuoco, un fuoco, Signore, di avere un desiderio più forte, più continuo, Signore, della tua presenza, di stare, Signore, e restare, Signore, per te e con te, Signore. Fortifica, Signore. Fortifica la nostra fede. Fortifica, Signore, il nostro spirito, Signore.
che ogni resistenza che si alza, che ogni sfida, Signore, che possa venire davanti a noi, che ogni problema, Signore, cada, Signore, in nome di Gesù, Signore, che noi possiamo essere più forti in Te, papà, più maturo, più responsabile, nel nome potente di Gesù. E ancora una volta, Signore, grazie. Grazie per ogni cuore, grazie per ogni famiglia, ogni casa che è qua oggi, Signore. Io ti ringrazio, papà, nel nome potente di Gesù. Alleluia. Mentre Pastor Alex pregava, lo Spirito Santo mi ha dato una parola. Ogni volta che una nazione o un esercito avanza ad allargare il suo territorio, bisogna di soldati per guardare le frontiere, perché stiamo avanzando ad un territorio nemico. Perché mentre siamo nel nostro giardino, diciamo così, non disturbiamo il nemico. E noi sappiamo come l'esercito di Dio guerreggia. Preghiera, digiuno e parole. E che possiamo fortificarci come Chiesa, perché stiamo avanzando in un territorio. È una bella conquista, sì, però anche una bella sfida come Chiesa. Amen. Alleluia. È così, Chiesa, come un esercito del nostro Signore, con la forza che Lui porta su ognuno di noi, con la speranza, la fede rinnovata, noi avanzeremo e conquistaremo quel posto, quel quartiere, tranquillamente, molto leggero, in pace, perché sappiamo che il Signore già ha vinto e ha messo nelle nostre mani quel posto. Amen. In nome di Gesù, Dio ti benedica, un'ottima domenica, e io credo che ci vediamo mentre questa settimana ci troveremo in alcun posto qua o di là. Sì, Big Life martedì, mercoledì, ho detto mercoledì, tranquilli ragazzi, mercoledì, e è questo. Dio vi benedica a tutti.